Completare il lavoro avviato 5 anni fa è questo l'obiettivo del sindaco uscente di Folignano, Matteo Terrani, che ha ufficializzato la propria ricandidatura alle prossime elezioni comunali di giugno durante un incontro pubblico che ha richiamato oltre 500 persone. Terrani, che ha ricevuto la sfida di Peppe Paci, candidato per il centrodestra, ha colto l'occasione anche per presentare la sua lista civica Folignano Bene Comune. Questa sarà composta dall'attuale vice sindaco ed ex primo cittadino Angelo Flaiani, Manuel Angelini, Serena Accorsi, Costantino Nepi, Laura Addis, Daniele Tonelli, Eleonora Ritrecina, Massimo Agostini, Raffaella Vagnoni, Samuele D'Ottavio, Serena Fridici e Daniele Carducci. Una squadra formata da molti volti dell'attuale amministrazione e anche da alcune new entry che hanno deciso di affiancare Terrani. Il lavoro di Folignano Bene Comune continua con il prossimo mandato. Abbiamo messo in campo una squadra competente, innovativa, fatta di donne e uomini che vivono nel nostro territorio, hanno scelto di viverci e hanno scelto di investire le proprie energie e il proprio futuro per il bene della comunità. Saranno anni in cui cercheremo di raccogliere quello che abbiamo seminato in questo quinquennio. Abbiamo seminato tanto, tantissimo, abbiamo intercettato circa 30 milioni di euro, di cui 11 realizzati e altri 20 che invece devono prendere piede. Quindi saranno gli anni in cui cercheremo di costruire la Folignano che verrà, in cui metteremo a terra i finanziamenti che abbiamo preso e quindi cercheremo, come dire, di non lasciare il nostro lavoro a metà, ma di continuarlo per il bene e il futuro del nostro territorio. Dopo le elezioni, ha annunciato Terrani, sul territorio folignanese partiranno anche gli interventi per l'asilo nido e per il centro famiglia. Infine verrà allestito anche un nuovo teatro comunale da mettere a disposizione delle diverse compagnie teatrali presenti nel comune. A breve partiranno anche la realizzazione del nuovo municipio nell'ambito del piano di rigenerazione urbana del capoluogo e della prima vera piazza di Folignano.